Oh, it's so hot, isn't it? Bentornati sul mio canale. If you don't know me yet, I'm Susanna, native Italian teacher and founder of Arcos Academy, the Italian online school. Summer is here and we know it's the hottest season. How can we complain about the heat in Italian? That's it. That's today's topic. I'm going to teach you several Italian expressions with which you can complain about the heat in Italian. Before starting, I invite you to subscribe to my channel and to turn on the notifications. In this way, you won't miss any new videos. I'm going to speak in Italian so that you can improve your Italian understanding, but if you need some help, just turn on the subtitles. Cominciamo? Ecco un altro video in cui impareremo espressioni italiane che vi saranno utili nel vostro italiano parlato. Oggi, come già sapete, l'argomento è il caldo. Prima che io vi elenchi i diversi modi per lamentarsi del caldo in italiano, vi invito a mettere in pausa il video e a scrivere voi stessi nei commenti le frasi che solitamente usate per esprimere il vostro disagio quando fa troppo caldo. Che caldo! Che caldo! Scommetto che tutti voi avete pensato a questa espressione. Effettivamente è quella più semplice, più istantanea e facile da ricordare. Questa esclamazione può essere usata sia in un contesto formale sia informale. Mamma mia, che caldo! Fa caldissimo! Fa caldissimo! Introduciamo un verbo e utilizziamo un superlativo assoluto per aumentare l'intensità del calore. Anche fa caldissimo può essere usato in ogni contesto e ricordate che se volete potete esprimere l'intensità del caldo anche utilizzando l'aggettivo al grado positivo preceduto da tanto, molto, davvero. Oggi fa davvero caldo. C'è acqua in frigo? C'è un caldo pazzesco. C'è un caldo pazzesco. Questa variante utilizza la parola caldo in forma sostantivata. Ecco perché è preceduta dall'articolo indeterminativo un. Eventualmente potete modulare la frase cambiando aggettivo. Al posto di pazzesco potreste scegliere incredibile, inimmaginabile e altre parole simili. Allo stesso modo potete rendere questa espressione ancora più colloquiale, a volte anche un po' volgare. C'è un caldo boia, c'è un caldo fottuto. Ammazza che caldo! Ammazza che caldo! Analizziamo ora un'espressione informale. L'utilizzo del verbo ammazzare non ha in questa frase un significato letterale. Ammazza che caldo! Ma quanti gradi? 38? Sto morendo dal caldo. Sto morendo dal caldo. Forse può sembrare una frase un po' esagerata, addirittura macabra, ma sì, noi italiani la usiamo quando vogliamo sottolineare la presenza di un caldo eccessivo.
Capite bene che è maggiormente consigliato usare questa espressione in un contesto informale. Potete anche usare un'altra forma del verbo morire, quella impersonale. Si muore dal caldo. Ma non ce l'avete il condizionatore? Si muore qua dentro. Mi sto sciogliendo dal caldo. Mi sto sciogliendo dal caldo. Continuiamo la lista con un'altra espressione informale. A me personalmente piace perché l'utilizzo del verbo sciogliere fa capire i livelli elevati del caldo e paragona noi esseri umani a dei ghiaccioli che lentamente si sciolgono. Anche in questo caso potete usare la forma impersonale per dare un aspetto più generico all'espressione. Ci si scioglie. Avevano detto che questo weekend ci sarebbe stato un bel temporale e che avrebbe abbassato le temperature. E invece ci si scioglie dal caldo. Non si respira dal caldo. Non si respira dal caldo. Avete mai avuto quella brutta sensazione di sentirvi soffocare dall'eccessivo caldo? A me sì, diverse volte, e no, non è una bella sensazione. In questi casi potete usare l'espressione non si respira dal caldo. Notate che il verbo si trova già alla forma impersonale, ma voi potete eventualmente cambiarlo, adottando la persona grammaticale che più vi conviene. Devo sedermi un attimo. Cosa ti senti? Mi gira un po' la testa. Siediti, siediti, ti porto un bicchiere d'acqua. Dopotutto non si respira dal caldo. Che afa che c'è? Che afa che c'è? Avete presente quel caldo soffocante con alti livelli di umidità senza neanche un filo di vento? Ecco, in italiano abbiamo un nome specifico per quel tipo di caldo. Afa. Potete usare due varianti di questa espressione. Che afa che c'è oppure che afa che fa. Entrambe le frasi sono utilizzabili sia in contesti formali sia informali. Che giornata afosa! Che giornata afosa! Sempre mantenendo questo nuovo vocabolo, possiamo trasformarlo in aggettivo e inserirlo in una frase tipo che giornata afosa oppure che tempo afoso, che settimana afosa. Che nottata afosa, non ho chiuso occhio. C'è un sole che spacca le pietre. C'è un sole che spacca le pietre. Concludiamo il nostro elenco con una frase che si concentra maggiormente sull'azione intensa del sole. È chiaro che con l'espressione c'è un sole che spacca le pietre sottintendiamo anche la presenza del caldo, ma in questo caso sparisce l'idea di umidità soffocante presente nelle due frasi precedenti. Non uscire senza cappellino. C'è un sole che spacca le pietre. These are our 10 expressions to complete about the heat in Italian. Did you know them all? Which one is more interesting for you? And which ones are you going to use? Let me know in the comments. If you haven't done it yet, subscribe to my channel in order to be notified when a new video is released. As always, thank you for watching this video. Io vi saluto e vi do appuntamento al prossimo video.